Vieni! Vieni la moto! Figlia la moto eh! E' la primera italiana, mujer! Vamo Italia! Arrivi Italia! Forza! Forza italiani! No! Dai, va! Vieni! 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 Ibia! Forza, Tia! Forza, Forza, Tia! Uh! Porza! si vede sul parcheggio dovete fare le verifiche adesso e poi mettere la moto nel parco chiuso ma sei sicura senza casco? vai vai dagli gas e mettitelo nel casco non si sa mai fallo senza casco ma non fa la stupidina dai gas fai sentire la moto spera che parta è così via che mette la moto nel parco chiuso e si va in buio è così via questo premio è così via è così via è così via grazie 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 grazie